Hulk si inginocchia davanti alla piccola bara bianca, mentre le note di una storia sai della bella e la bestia risuonano dal sagrato della chiesa. Al genio della lampada, Pinocchio, Jesse, Tigro e Capitanuncino verrebbe da piangere, ma Ivan non avrebbe voluto. Per questo Hulk gli rende omaggio, ha finalmente trovato qualcuno più forte di lui. L'ultimo saluto al bimbo, morto a sette anni dopo una lunga battaglia, combattuta con coraggio contro un nemico invisibile vigliacco, ha il sapore di una favola amara, con i personaggi Disney e i supereroi che colorano la piccola Montalbano, frazione di Fasano, un mese e mezzo dopo la sera di tenera malinconia in cui Ivan arrivò a bordo di una Batmobile e il paese si era trasformato magicamente in quella Disneyland Parigi che la malattia gli impediva di andare a visitare. Sono venuti proprio tutti a dire addio a Ivan, i commossi figuranti della banda di Mini e Topolino e la famiglia di Peppe nel cuore con Anna Vinci a coordinare lei che ha perso suo figlio quattro anni fa. Da Modugno è venuto persino Babbo Natale, Nicola Figliuolo, che da anni strappa dolci sorrisi ai bambini nei reparti di oncologia. Dallo Corotondo ecco le biciclette a cuscinetto che sono la passione di vita Giuseppe, i due gemelli di undici anni, fratelli maggiori di Ivan. C'è anche un angelo di palloncini bianchi con il suo nome. La piccola bara sfila tra i bambini della scuola elementare Don Milani e della media Fortunato. Anche le loro magliette celebrano il coraggio di Ivan. Pupazzi e supereroi fanno da cornice al silenzioso arrivo nella chiesa dedicata alla Madonna del Pozzo Faceto, patrona del paese, i cui negozi hanno le serrande abbassate e il lutto cittadino. Nell'omelia di Don Gianluca di Bello risuona più volte la parola coraggio, quello di Ivan, quello della mamma Marilena, quello silenzioso del papà Danny. All'uscita della chiesa le lacrime scendono, quando Hulk si inginocchia, quando l'angelo bianco vuole in cielo insieme ai palloncini, quando tutta la famiglia si stringe in un abbraccio infinito e sul sagrato restano i pupazzi colorati. Loro non piangono neanche adesso, sanno che Ivan avrebbe sorriso.